Buongiorno e benvenuti all'appuntamento con l'informazione di prealpina.it. Apriamo con una notizia appena arrivata in redazione. A causa di uno sciopero indetto dalle rappresentanze sindacali unitarie di Trenord, per l'intera giornata di domenica 30 gennaio in Lombardia, i treni regionali suburbani e il collegamento aeroportuale con il Malpensa Express potranno subire limitazioni e cancellazioni. Trattandosi di un'agitazione sindacale indetta in un giorno festivo, secondo quanto previsto dalla normativa, l'azienda non potrà attuare alcun servizio minimo di garanzia. Saranno però previsti autobus sostitutivi senza fermate intermedie per eventuali corse non effettuate tra Milano Cadorna e Malpensa Aeroporto e tra lo stesso aeroporto e Stabio. Il grave incidente questa mattina poco dopo le 9:30 sulla trafficata via Cesare Battisti, come si chiama a Cislago la Varesina, in prossimità dell'incrocio con via 24 Maggio. Un'auto ha investito una donna di 60 anni che stava attraversando la strada. Lanciato l'allarme, sul posto è intervenuto anche l'elisoccorso di Milano. Inizialmente si pensava che la donna fosse in gravi condizioni, invece per fortuna non è in pericolo di vita. Secondo le prime informazioni, se la sarebbe cavata con ferite lievi. A soccorrerla anche la Croce Azzurra di Cadorago, il cui equipaggio ha stabilizzato le sue condizioni prima del trasporto all'ospedale di Legnano. E la Guardia di Finanza di Varese, eseguendo una sentenza del Tribunale di Milano, ha confiscato 3 auto, 4 moto, un quadriciclo e un'imbarcazione a vela di più di 10 metri a una donna di Gallarate. I beni, dopo essere già stati sequestrati nel corso delle indagini preliminari, sono ora stati definitivamente acquisiti al patrimonio dello Stato, dopo che la donna è stata condannata in via definitiva a 3 anni di reclusione. La gallaratese, in base alle indagini svolte nel 2019, aveva sottratto fraudolentemente la password di accesso ai numerosi conti correnti di una società di Varese facente parte di una multinazionale tedesca leader mondiale nell'ottimizzazione dell'acqua potabile. In particolare, all'epoca impiegata della società, attraverso l'alterazione del software gestionale in uso all'azienda, aveva simulato contabilmente l'esecuzione di pagamenti a fornitori, sostituendo le coordinate bancarie dei legittimi destinatari dei bonifici con le sue, fino ad appropriarsi di 1.800.000 euro. I disagi giovanili, soprattutto in tempo di Covid, vanno presi di petto. Vediamo come ha deciso di agire il Comune di Varese nel servizio di Renata Manzoni. L'assessora Rossella Di Maggio ai servizi educativi ci spiega oggi l'importanza di questi 2 nuovi sportelli antibullismo e per l'alimentazione. Assessore, qual è la ragione per la quale il Comune ha pensato di istituirli? La ragione di fondo è sempre quella che ormai a me è molto cara in ambito di politiche educative, e cioè l'alleanza educativa. Alleanza educativa che è necessaria sempre, ma specialmente rispetto alle fragilità. Allora il cyberbullismo e tutto ciò che si porta appresso, i disturbi del comportamento alimentare, sono 2 fragilità di cui ormai è necessario farsi carico. Per cui abbiamo pensato, in collaborazione con il MOIGE per quanto riguarda il cyberbullismo e in collaborazione con il professor Mendoricchio per quanto riguarda i disturbi alimentari, di mettere a disposizione di genitori, ragazzi, insegnanti 2 sportelli presso i servizi educativi. E chiudiamo con una notizia di servizio. Per i genitori è un'occasione da non lasciarsi scappare. Domani, sabato 29 gennaio e domenica 30 gennaio, i bambini tra i 5 e gli 11 anni potranno ricevere la somministrazione della prima dose del vaccino anti-Covid in libero accesso, cioè senza prenotazione, in 28 centri del territorio regionale. Questo perché, mentre diminuiscono le infezioni tra i ragazzi delle scuole medie superiori, l'87% della popolazione della fascia 12-19 anni è vaccinata con almeno una dose, le infezioni tra i bambini delle elementari aumentano del 24,8% rispetto alla settimana precedente. I 28 centri aderenti sono stati suddivisi nelle zone di riferimento di ATS. 4 fanno parte della fascia montana, 3 della Brianza, 4 della Bergamasca, 5 del Bresciano,
3 della Valpadana e 3 del Pavese. Poi ce ne sono 2 nell'ATS di Milano, una a Lodi, l'altra a Fiera Milano City, e 4 sul territorio di ATS in Supria, Arancio Vacuvia sulla provinciale 15, all'ospedale di Circolo di Varese a Malpensa Fiere e al centro vaccinale di Como. Arancio e all'ospedale di Circolo i centri vaccinali saranno aperti in entrambe le giornate con orario continuato dalle 8 alle 20, a Malpensa Fiere solo dalle 14 alle 17. Per chi si volesse spingere a Milano, a Fiera Milano City apertura dalle 8 alle 19. Bene, con questo è tutto, l'appuntamento con le informazioni di prealpina.it torna questa sera alle 19. Buon pomeriggio!